a Pierpaolo Pasolini alle sue resistenze ai vacui miti del progresso occhialacci neri occhialacci neri è un bisturi d'occhio sui dilemmi di ieri pellicola, scarabocchio pensiero monolita accusa, diceria ricaccia il sodomita in sua periferia bella vita fugge sui viali di un mondo fatuo e in sé vacante pingue galline sozzi maiali nascono e muoiono in un istante ma corro ragazzi al ferro bedò principio di un mondo che non ti incantò ti piacque quell'altro né gloria né igiene tenere carni buca allaniene anni di lotta pensieri corsari lunghi crini c'è l'ancolletto l'importante è come appari mica che pensi grasso capretto figlio immolato a nuovo dio prefato progresso nazione civile che lascia solo in luogo rio un genio grande tramonto da vile e caddero in terra occhialacci neri dopo aver visto crollare imperi frantumati sullo sterrato da carro armato chiamato stato ora che sei iperuranio passi ripassi comizi d'amore belle le idee senza dolore d'un corpo oggetto discusso demania grazie grazie mille ringrazio tutti voi di essere presenti questa sera ringrazio il mio amico Daniele Pisano collega di università di questa esperienza di storia di qualche anno fa e ringrazio i miei amici relatori vi voglio bene grazie passo la parola ad Armando per le conclusioni a Daniele grazie